Noi fratelli Pinga della Muerte accogliamo te, nuovo arrivato! Noi fratelli Pinga della Muerte accogliamo te, nuovo arrivato! Oh Angelo della Vergilità, ti invochiamo! Oh Angelo della Vergilità, ti invochiamo! Oh Angelo della Vergilità, ti invochiamo! Oh Angelo, ti diamo il benvenuto! Oh potente Angelo della Vergilità, ti prego! Ho bisogno d'aiuto, la mia vita fa schifo! Voglio tornare a essere vergine come un tempo, voglio tornare a essere vergine come i miei fratelli della Pinga, ti prego aiutami Angelo, ti imploro! Non posso andare avanti così! Io bevo, fumo, faccio sesso con ragazze diverse ogni sera, che cazzo di vita è? L'altra sera ho superato il peggio, ho superato il peggio, ho fatto l'amore con una signora anziana di 85 anni, Angelo lo sai che aspetta una patatina di 85 anni? Gesù bambino, oh mio Dio, sa di antichità, ho visto di tutto lì dentro, c'erano topi, ragni, gorgonzola, che ci fa la gorgonzola lì? Forse ho visto anche qualcuno, lo zio Berlusconi, ma quanti anni ha Berlusconi? Quanti anni ha? Oh, sì! Sì! Signore Gesù! Angelo, ma la mia vita fa troppo schifo, ti prego aiutami! Aiutami, ti imploro, sono pronto! I vergini non bevono Non berò mai più I vergini non fumano Ti giuro, non fumerò mai più I vergini non fanno sesso prima del matrimonio Non farò mai più sesso prima del matrimonio Basta che mi aiuti, ti prego Ma, sta pisciando dentro Bevilo Ma, Angelo, che schifo, non posso berlo, è piscio questo! Non è piscio, è acqua della verginità Bevilo e tornerai vergine come un tempo Devo proprio? Oh, signore, cosa non si fa per diventare vergine? Gaccio, n***a! Che schifo? La devo stare la rete! Che schifo? Ahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahah Mi sento rinato, mi sento pulito, mi sento vergine, oddio quanto è bello essere vergine. Grazie angelo della verginità, qui il mio lavoro è finito, me ne vado. Ma angelo, aspetta, è vero che adesso sono vergine, ma sono sempre un uomo. Quando sarò in tentazione, come farò per calmarmi? Ho la soluzione! Il tour de France, tenete. Ora mettete un po' nelle mani. Bravissime, così! Ora mettete un po' sulle cosce interne, mi raccomando. Sulle cosce. Bravissime, così! Ora incastrate la testa del vostro banjuju tra le gambe, così! Ora pedalate! Pedalate! Si può anche cantare! La cucaraccia, la cucaraccia! La cucaraccia, la cucaraccia! Ya non può camminare! Perché lo fuete, perché lo fuete! Perché lo fuete, perché lo fuete! La lalalala! La lalalalalala! Hey! Ehi!